Ciao, sono Giorgia Meloni, una romana come te, che come te ha visto il degrado della sua città, offesa, saccheggiata, umiliata. Allora ho deciso di fare la mia parte e vorrei partire dalle cose pratiche e di buonsenso. Sistemare le strade, migliorare il trasporto pubblico, combattere la corruzione. Vorrei una città pulita e decorosa, vorrei che fosse ancora la più bella del mondo, la più verde d'Europa, il museo più importante della storia, un luogo nel quale ogni cittadino conta e le regole si rispettano. Perché questa è Roma. Il 5 giugno vota Giorgia Meloni sindaco. Il 5 giugno vota Giorgia Meloni